Ricordo di Roma La notte romana Al quindicesimo bicchiere Non ho parole per ringraziarvi per essere qui a Roma con noi per aver rallegrato la serata No, sono tutta per l'organizzata No, prego, prego Come? Per l'organizzata No, ma Fulvia, no, ringraziato Fulvia doveva sottolineare Che è l'artefice della serata Grazie Fulvia Una volta che tutto è andato liscio Chiama gli applausi Brava Fulvia Basta